Grazie. Allora, no. Allora, vi racconto dove abbiamo trovato Antonio Brasile. Antonio Brasile l'abbiamo trovato nella Filarmonica Pisana, che è una banda più antica, ancora più antica di quella di Pontedera. Mi sono segnato la data 1765, quando i cavalieri di Santo Stefano e i nobili pisani suonavano e fondarono quella che poi sarebbe diventata la Filarmonica Pisana. Vuole aggiungere qualcosa? No, va bene così. Antonio Brasile della Filarmonica Pisana. Grazie Antonio. Ti passo davanti, ma no, la possiamo lasciare, io tanto la ringrazio vivamente. Allora, maestro, lo spostiamo noi? Siamo troppo. Scusate, noi facciamo tutti in casa, i nostri potenti mezzi.